Benvenuti nel Parco Marturanum, la vecchia ferrovia dove ci troviamo in questo momento è il vecchio tracciato della ferrovia che collegava la città vecchia orte che per un breve tratto passa anche all'interno del Parco Marturanum che è un parco naturale regionale che è stato fondato esattamente 30 anni fa ricco di evidenze archeologiche e naturalistiche molto importanti.